In Serie D va invece al Matera il derby lucano contro il Potenza, giocato allo stadio 21 settembre Franco Salerno della città dei Sassi. 3-0 il finale di un match non esaltante a cui assistono circa 3.000 spettatori locali, essendo stata vietata la trasferta ai supporter ospiti. Sblocca la situazione di Gennaro al 21esimo del primo tempo sul servizio di Silvestri, supera da posizione ravvicinata l'estremo difensore rosso-blu. Il raddoppio dei materani sempre nel primo tempo al 40esimo con Marinucci Palermo sugli sviluppi di un calcio d'angolo e squadre negli spogliatoi su 2-0 Matera. Nella ripresa i padroni di casa amministrano e poi al 43esimo vanno in gol nuovamente con Marinucci Palermo per il meritato 3-0, pochi istanti dopo il triplice fischio. L'altra lucana, il Francavilla sul Sinni, perde ancora. Sinnici battuti ad Ischia 3-2, avanti di 3 reti, 2 realizzate da calcio di rigore. Dopo poco più di 30 minuti gli isolani concedono qualcosina di troppo agli ospiti e rischiano tanto, ma conquistano l'intera posta in palio. In classifica Matera terzo con 31 punti, sempre a 3 lunghezze dalla vetta, occupata ora dal solo Ischia. Francavilla sul Sinni piena zona play-out a quota 14, ultimo posto per il Potenza con 5 punti. Nella prossima giornata nuovamente tra le mura amiche il Matera contro il Bisceglie, in casa anche il Potenza contro il Brindisi, in trasferta il Francavilla contro il San Felice.